Sta calando la sera, le spiagge sono deserte, ombrelloni, il meraviglioso per l'aspetto sta entrando là sull'arco dell'inverno, si entrava nelle due torde sulle sulle torre. Quella della memoria che è in muratura diciamo, e quell'altra è un faro, la sera accende. Ora vado verso una barca a vela, che viene qui, e dietro si vede l'isolotto della colmina, è un isolotto eh. C'è ancora il voglio di gioire il mare e il calice. Una panoramica su quelli che sono, una volta erano in tre punti, ora sono diventati cinque dopo l'alluvione del settembre dell'anno passato. Un saluto dall'inverno. Un saluto dall'inverno. Un saluto dall'inverno. Un saluto dall'inverno. Un saluto dall'inverno.